occhi di tuo padre e la sua malinconia, il silenzio senza tempo che pervade al tramonto la marea. Arriverai con la luna di settembre che verserà il suo latte dentro me e ti amerò come accade nelle favole per sempre. Ti aspetterò senza andar via come fanno già le rondini nell'aria, nella terra mia che invecchia mai. Sarà un bimbo o sarà una bimba? Una bimba femminuccia. Allora ci mettiamo questa parte. Lui chi è? Abbiamo un altro nonno. Allora mi dicono che è il nonno, lo sapete tutti, però io lo dico lo stesso. L'altro nonno si trova fuori per lavoro. Allora, nonno, mi sente? Ci sente? Ok, buonasera, benvenuto a Villa Privitera. Siamo tutti qua, vogliamo sapere, secondo il nonno, se sarà un maschietto o una femminuccia. Ah, dice, saranno benvenuti entrambi, però secondo lui è un maschietto. Allora, lo mettiamo da questa parte, da questa parte. Allora, e il fratello, che dice? Maschietto, allora rimani come, dove sei? Caro amore mio, ti ho voluto scrivere una cosa. Sei pronta? Sei pronta? Ti chiede se sei pronta. Ok. Cominciare un discorso o una lettera è sempre molto difficile. Allora ti dico una cosa che le racchiude tutte. Ti amo. Ti amo come il primo giorno. Ti amo perché sei la cosa più bella che ho sempre desiderato. Ti amo perché dai un senso alle mie giornate. Ti amo perché mi ami così come sono. Già ci vorrebbe un applauso, già ci vorrebbe un applauso. Ma siamo solo all'inizio. Ti ricordi il nostro primo saluto, il nostro primo abbraccio, il nostro primo bacio, il mio primo ti amo? È stato l'inizio di questa storia, l'inizio dei bimbi, di due bimbi si sono innamorati, i due bimbi che cresceranno insieme man mano. E il mio angelo sei diventata quella persona che riesce a farmi battere il cuore a mille. Sei amore, tu sei tutto quello che ho sempre sognato, tu sei tutto quello che non ho mai avuto
ma ho sempre desiderato. Oggi finalmente è arrivato il giorno più bello della nostra vita, rendendo questo giorno così speciale davanti a tante persone. E pensare che 6 anni e mezzo fa eravamo soltanto 2 ragazzini innamorati che si tenevano per mano e ci auguravamo di stare tutta la vita insieme. Abbiamo vissuto momenti belli e brutti, ma nonostante ciò siamo sempre riusciti a stare uniti e andare avanti. È grazie a te che ho capito cos'è l'amore. L'amore è sapere tutto su qualcuno e avere voglia di essere ancora con lui, più che con qualcun'altra persona. Tu sei ogni ragione, ogni speranza e ogni sogno che abbia mai avuto. Oggi è arrivato il momento di vivere il miracolo più grande della vita, la gravidanza. È un meraviglioso miracolo che porterà nella nostra vita un'immensa felicità. Da oggi la nostra vita cambierà in meglio, un piccolo raggio di sole entrerà nella nostra vita. Vuoi continuare? No, non è facile. Faccio ancora fatica a credere che presto diventerò papà, perché quando nasce un bambino nascono anche una mamma e un papà, e io sono molto felice di prendere questo cammino con te, mano nella mano e per sempre uniti, io, tu e il nostro fagiolino. Già avete dato il nomignolo. Ora mi è rimasto soltanto una cosa da dirti: ti chiedo di trascorrere la vita al mio fianco, di essere il mio secondo io e la mia migliore compagna sulla terra. Voglio essere per sempre con te, voglio svegliarmi accanto a te ogni mattina e andare a letto accanto a te ogni notte. Voglio indossare un anello al dito ogni giorno della mia vita, sapendo che c'è il tuo nome. Voglio farti delle promesse e voglio passare ogni giorno della mia vita lavorando per mantenere quelle promesse. Ora ti chiedo di aspettare qui e di non muoverti. Non è finita, non è finita. Ed eccola qua la sorpresa per la futura mamma. Applauso! Facciamo anche una conta. Ok, tutti, 10. Have my Gucci on. I
could wear my Louis Vuitton. But even with nothing on, bet I made you look. I'll make you double take. Soon as I walk away, call up your chiropractor just in case your neck break. Ooh, tell me what you gon' do. Cause I'm about to make a scene, double up that sunscreen. I'm about to turn the heat up, gonna make your glasses steam. Ooh, tell me what you gon' do. When I do my walk, my Louis Vuitton, but even with nothing on, bet I made you look. Yeah, I look good in my Versace dress, but I'm hotter when my morning hair's a mess. Cause even with my hoodie on, bet I made you look. Mm-hmm. And once you get a taste, you'll never be the same. This ain't that ordinary, this that 14 karat cake. Ooh, tell me what you gon' do. When I do my walk, I can guarantee a trouble drop. Cause they don't make a lot of what I got. Ladies, if you feel me, then show up. I could have my Gucci on, I could wear my Louis Vuitton. Aspettiamo, Morena!